musica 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 eeeh l'esagerazione fratello io sto qua vengo pure io? no ma fai male musica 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 non ci si attrava qualcuno una squadra non lo so sarebbe buono come fosse ahahahahah c'è una cassa che ho aperto io per fortuna due gas adesso di nuovo avendo io guarda frate ah frate la prende in culo poco pesante eh no io lo so coglione meno male che incontri ritardati musica non vale che incontri bambini autistici no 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 però eh fuori ho incontrato due che erano belli sorti la chi era entrambi no? la World Cup era ovvio non so ci vediamo Gesù e Maria allo stesso tempo non so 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 ma cominci a venire verso in me sta algerivando no ma ma tamo allora è vivo guardi ad adesso perché? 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 sono vivo che perché? abbiamo finito una partita che abbiamo quasi vinto e ti abbiamo messo a me frate ci stiamo cercando e non ci arrivi no che buono no che buono no no quanto stai lontano quel fallito macchina quel fallito macchina beccamo fortunato la revolver l'ho beccata perchè se no s s s s o cosa gioco è su non sa fare finte a me la scarabia sono davanti e non me l'ha preso no ancora la reddita st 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 il centro del mio al centro analisi st st promenica il merbo eccolo no lucida ea ancora più bianco ma che vuoi ti ha salvato questo è il minimo mi dà me mi colpi il chaggia che c'è che non vuoi dare non è vero dai dai da mi ha colpito qualunque cosa esistente a c sono come mi ha così banca have siccina da ora urlo ma ma manco aspetta prendi queste granate bustole c'è uno ci busciano ci busciano allo spaccato già unita grande anche uno grande vale tutorial come spiegare un ciao già che tutorial vita un altro che un fallito no no che cosa non so che abrile scoglia noi dai apri no davvero scaroro l'ho ucciso io la età ma che tutto è tutto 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 per due volte al dito ma c'è tutto e l'ultimo di questo sopra ti ha guarda che bell'ultimo che ci aveva il belito ci avrà un po' la parola guarda ciao le pompevo di lascio questo. questo è un po' di aria 4 al villager e si ci sono dei scudini la b un po' di forte del gioco questo che in testa fa 190 che merda che merda va più il contai no verde il contai no blu ti fa 200 non so devi fare una festa eh spari che avremo ma cosa eh 8 8 no tu via nelle 7 e mezza eccolo diciamo aiutami a distruggerlo distrugge il coso vai tolare la scala vai tolare la scala vai tolare 100 quello sotto tra me è un botto cazzo questo è un botto l'amico ma dove è morto ma l'amico l'amico è ancora più botte che è scappato se vuoi arrivare dietro bisogna togliere quello scudo poco scudo certo mi ha preso l'esplosione quanto un bordello fa' sta roba però comunque fra vedo che si può distruggere facilmente però loro due sono morti entrambi non è che stanno lì che fallito è ammazzato così impari così impari a fermare no però c'è la mia locura così impari a curare anche all'aperto fallito che non sei a oh l'ho ucciso grande non l'ho ucciso però ok ok ho sparato a casa solo lo farebbe fuori di soppressione ma dato la chilla ah perchè io ne chilla dell'amico c'era un falo fa un medit no non ce l'ho il falo dammi il medit non so che sto capo guarda là c'è uno c'è uno di vita è un nab è un nabbet di merda guardalo che cling no fratello lasciamo lui in vita per ultimo lascialo perdere no fra è proprio un nabbetto ma di quelli di seri non sa fare un muro già tanto che stai si sa giampare con quella cosa non lo uccidere tanto morrà da qualcun altro però è meglio sopprimerlo no ma stanno cecchina andassate a cecchina fra c'è gente dietro se lo voleva sta scondendo che grande pensiamo a stifoli di qua vai fermati grego no ho voltato 105 a questo ammazzo cecchina da epica perché c'è gente altri da lato ma siamo due più due quattro più di da solo cinque eh eh ma donna albico attuale a bene uno lato 105 il lupo nero lupo alle vangolade la sigla gattina una luce no ma guarda che ma questo dentro al masso fallito mentre c'è spuglia ma tu vuoi da fare era la gattina no eccola la gattina c'è la davanti sai dai uccidere a lei e poi c'è il rimanere solo quel king lo piccoliamo eh c'è uno di vita fraglia l'auto no no non mi uccide tieni il medikit rega rimane quel king frania e lo scopo chissà benissimo dov'è nera credo non è stato scoperto è lato andando si è un po' cucciolo ecco sacco a casa costruzione ma non sono lo scopo ancora parli scopo